E donne belle sono in mancua, tutte stampate con i miei giornali, tutte pulite, tutte pentinate, tutte legate, tutte coltivate. E donne belle belle sempre a posto, tutta la notte con un corrispio, tutte protese verso un grande vento, senza parlare mai per un momento, quella fortina sulle sedia svelato. Sembra un po' in gennaio, un bitticino a posto con un lodo, e si concederanno solo a preso d'oro. Le donne belle come sono strane, che si preparano le settimane, per quello di un pito, fatto un po' in credito, giù di una palla, sempre un po' in profino, dove vengi per camminare a porta, sembrano le amere con il sulcolotto. le danne värme le danne vierme le danne benci come soberbro il ci torno e bici come soberbro le danne 먼저 isaim letta Le donne brutte, brumbe lunghe, le donne basse più qualunque, le donne basse più strane, le maniche con le facce strane, le donne sempre come belle spide, le donne sempre più piccoli con i bambini, con gli occhi buoni e sopra i cignoni, le vestite a casa più scappigliate, poi i pantaloni con i gianchi stretti, le prosperose e inzimati come i gatti. Le donne brutte sono come le uri che fanno oggi hanno più piccoli, quando in conto le feste da panno, sono sempre le più da ballare, quando le vedi per la prima nota, gli occhi hanno un po' più sogni di stelle, le donne brutte, le donne brutte, come sono belle, le donne brutte come sono belle. e come solo da parte Grazie.